Voi vorreste stare lì tranquilli, seduti sulle vostre sedie a guardare il dolore del mondo? Basta che non vi tocchi, basta che non vi sfiori. Ma che non ti uvolucce a cericottia, che sopettia non è l'onore! Sì, madre! È un onore! Sì, madre! Achille la bestia, Achille la bestia, Achille la bestia. e ogni cantore che osasse cantare la gloria di Achille morrebbe veloce tra mille tormenti. Grazie per la visione!